Vogliamo chiarezza su quanto è successo sabato 7 dicembre all'Archivio di Stato di Napoli, dove si sarebbe svolta una festa di matrimonio con 300 invitati. Allora, o spegniamo questo fumo o chiamiamo i vigili del fuoco, ve lo dico ragazzi. Un vero e proprio caos mediatico-politico, quello scoppiato in queste ore dalla notizia del matrimonio, della festa di matrimonio svolta il 7 dicembre, sabato scorso, all'Archivio di Stato di Napoli, nella Sala Filangieri, dove 300 invitati hanno festeggiato un matrimonio a quanto pare molto importante all'interno di una delle sale più preziose dell'Archivio di Stato, dove sono conservati documenti antichissimi della storia di Napoli, della storia del Regno di Napoli e del Sud, documenti delicatissimi. Ed è scoppiato questo caos dove addirittura anche il ministero ha chiesto spiegazioni. Tanta l'indignazione di sindacati, consiglieri regionali, meridionalisti, associazioni di meridionalisti che si sono scagliati contro questa decisione dell'archivio di poter svolgere una festa di matrimonio dentro appunto a una delle sale più importanti dell'archivio. Addirittura la direzione generale archivi ha chiesto chiarimenti all'Archivio di Napoli sulla vicenda matrimonio. Andiamo a leggere: con riferimento alla vicenda dei festeggiamenti matrimoniali dello scorso 7 dicembre svoltisi tra la Sala Catasti e la Sala Filangieri dell'Archivio di Stato di Napoli, riportata da ogni organo di stampa, il direttore generale archivi del Ministero della Cultura Antonio Tarasco comunica di aver inviato una lettera alla direttrice all'Archivio di Stato di Napoli, Candida Carrino, con la richiesta di urgenti chiarimenti. La direzione generale archivi, in una nota del 5 dicembre, aveva già chiesto chiarimenti in ordine alle concessioni di spazi per lo svolgimento di due eventi, trame, il rosso corre sul filo, e patologia fegato crocevia della prevenzione. Anche questi tenutisi presso l'Archivio di Stato di Napoli. Se emergeranno responsabilità da parte dell'Archivio di Stato di Napoli, saranno adottati i conseguenti provvedimenti. Questa è la nota del direttore generale archivi Antonio Tarasco. C'è da dire che la stessa Candida Carrino, la direttrice dell'Archivio di Stato di Napoli, ha sottolineato che era tutto autorizzato e che di fatto non c'è stato alcun danno, che addirittura era una volontà di voler valorizzare e procurare introiti per sostenere il patrimonio culturale. Certo, e a questo punto da cittadini ci domandiamo, prima che da giornalisti, se fosse possibile eventualmente non utilizzare questi spazi così importanti e così delicati, che raccontano una storia, dove ci sono documenti che anno dopo anno si vanno a deteriorare per il tempo, dove appunto vengono ospitate feste e cerimonie di un certo rilievo, ma soprattutto in realtà con un enorme quantitativo di persone, dove addirittura c'è stato del fumo e molti LED, quindi, ma con 300 persone che hanno chiaramente festeggiato per l'evento matrimoniale. Napoli è piena di spazi importanti, lo stesso archivio probabilmente sarà pieno di spazi importanti per fare questo tipo di cerimonie, ma in luoghi così particolari e così sensibili, a mio avviso dovrebbero essere considerati come off limits per qualsiasi tipo di cerimonia di questo livello, che comunque in un modo o nell'altro potrebbero arrecare dei danni al nostro patrimonio storico. Nella stessa nota la direttrice Candida Carrino ha poi sottolineato che l'effetto nebbia è stato creato con del ghiaccio secco, dello stesso tipo utilizzato anche per gli spettacoli del Teatro San Carlo, aggiungendo che in quest'ultimo, durante gli eventi, il sistema di rilevazione del fumo viene spento. In questo caso non è stato fatto e quindi è partito. Qui però mi verrebbe da domandare se è il caso di spegnere un sistema antifumo durante una cerimonia, un evento, una festa, al contrario di uno spettacolo dove in un modo o nell'altro è tutto abbastanza previsto, quindi è giusto che non venga attivato il sistema antifumo con dei rischi, ma in caso di eventi, festeggiamenti in un locale del genere così sensibile, qualora dovesse effettivamente poi scoppiare un incendio, potrebbe, non attivandosi il sistema di rilevamento antifumo, potrebbe creare ancora più danni. Per questo, a nostro avviso, avviso delle associazioni, potrebbero essere evitate questi eventi, queste feste all'interno di sale così importanti, prestigiose e soprattutto sensibili a questo tipo di cause a livello anche di deterioramento, a livello di evitare di arrecare danni a documenti così prestigiosi. Tra l'altro pare che non ci fosse alcun tipo di protezione, come è stato visto nei video, nelle foto, durante quella serata, anche perché 300 persone sono difficilmente controllabili nei loro movimenti e quindi nei danni che avrebbero potuto arrecare. Speriamo quindi che venga fatta chiarezza sulle posizioni del Ministero, sulle posizioni dell'Archivio di Stato di Napoli, ma soprattutto che vengano prese decisioni in merito al fatto che questi tipi di locali così delicati non vengano più usufruiti per delle cerimonie dove si banchetta con centinaia di persone, dove si festeggia un evento privato,
con centinaia di persone tra documenti così importanti. Tra l'altro Napoli, che viene sempre criticata per il fatto che ci sono troppe friggitorie, troppe pizzerie, troppi locali di ristorazione, poi di fatto vediamo che all'interno di locali di cultura, di patrimoni storici, vengono autorizzati eventi che, come al solito, mettono al centro dell'attenzione il banchettare, e quindi più che criticare i napoletani che fanno piccola impresa nel centro storico per quanto riguarda friggitorie e pizzetteria, comincerei a dare importanza ai luoghi che lo meritano veramente, perché poi se vediamo delle sedie sdraio che vengono messe a Piazza del Gesù, oppure vediamo determinati locali che vengono costruiti in delle chiese, B&B e quant'altro, non ci possiamo meravigliare se addirittura molte istituzioni decidono di svolgere questi tipi di eventi all'interno di locali così importanti e prestigiosi.